Sei pronto? Autore e azione Ma lo sai che mi hanno chiamato pure a me per quel broino? Ma dai C'è un'importante Lo sai che è regista? Ma che prima il regista c'era anche lei maestro Mi scusi se l'avessi saputo Ma dai lascia stare Non me lo farei fare con uno di quegli assistenti che non capiscono un cazzo Ti prego Ma tu sei bravo, di chi ti preoccupi amore? Pronto? Frank si tu Cos'è che fa di un cane un cane? C'è un cane come attore Mi volto e vedo le mie decisioni E so di non essere diventato quello che voglio Sì ma così è finto Vedrai come cambierà la musica? Altro che primo attore È andata così È andata così Ma c'è un'altra cosa La più grave Io non sono nemmeno certo Di essere diventato Padre nostro Che sei l'ingegno Ho aspettato che venisse il momento Sei santificato il tuo nome Ho aspettato per anni Venga il tuo regno Intanto mi dicevo che ero pronto Si è fatta la tua pronta Quindi Per cosa? Non lo so Fr Mi chiedo Il mio Mi chiedo Mi chiedo GIO Trittucchi